Fermati un attimo, respira, senti nell'aria questi profumi, riesci ad immaginare i colori, il giallo del grano, dei girasoli e delle ginestre nei campi d'estate, come Castelvecchio, il rosso delle fragole, delle rose e dei papaveri, di vino e d'argilla, come San Giovanni, il blu delle more e dei mirtilli, di un cielo ricco di stelle e di un fiume di nome Giano, come il Poggio, il verde delle foglie lucide e robuste, di alberi e germogli, di grigli e cicane, come San Biagio. Ora immagina il vociare, le grida, le risate, gli aucchi, lo stupore, le infiorate, i borghi di una volta, i giochi, lo scoccare di una freccia, le osterie stragolle ed i costumi intresi di passione. Immagina una piazza grevita, immagina una corsa all'ultimo respiro, tra il caldo e l'ardore del fuoco, e avanti la fontana a scintille e fiamme sempre più alte, che forgiano la chiave del trionfo, dove sguardi e sudore si saldano in legami. Vincere il migliore della sfida dell'anno, il signore! Verde, gianno, blu o rosso? Ora guarda in alto ed immagina un colore. Immagina il tuo gonfalone. Immagina il tuo gonfalone. Grazie.